Musica Non c'è qua Sei? Novanta Alla casa, destra a tre Cinquanta Sinistra a quattro Settanta Sinistra a quattro Per destra a tre Attento eh Cinquanta Sinistra a cinque Centocinquanta Di nuovo Sinistra a cinque Subito al cambio strada Destra a uno Leva se ce la fai Vai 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 Tutti te ne vai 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 Bravo No cazzo Zio cazzo Destra a cinque Porca troia Per sinistra a cinque Taglia Accenna a destra Oh stai calmo eh Per sinistra a cinque Su dosso dritto Stai a destra Settanta Alla pianta Ritardo Destra a quattro Lunga No Destra a quattro Lunga No Per sinistra a quattro Taglia poco Per destra cinque Pela Trenta Su dosso dritto Ritardo Sinistra a tre Taglia poco Cento in sinistri E attenzione Al vuoto Stacca a destra tre Taglia poco Che sporca Bravo Trento sconnessi Poi destra a quattro Per sinistra cinque No Cinquanta E ai bidoni Sinistra cinque Per sinistra cinque No Per destra cinque Meno Su dosso Attento butta fuori Centocinquanta Vissa Bravo bravo Al palo Accenna a sinistro Per destra cinque Taglia Destra cinque Taglia Trenta E stacca a destra Tre Taglia poco Vai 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 Trenta Sinistra quattro Trenta Attento eh Destra cinque Taglia Settanta Accenno destro Per sinistra Tre Meno Per destra cinque In due tempi Taglia poco Ed è sconnessa Alla fine Cinquanta Subivio Sinistra due E subito Destra cinque Taglia Dosso dritto Cinquanta Destra cinque Taglia E destra cinque No Subito Sinistra due Gira Attento Attento E destra cinque Taglia Per destra Tre Meno Taglia Settanta Accenno sinistro Stai attenzione Cala cala Destra due Scivola Destra due Scivola In sinistra cinque Bravo Cinquanta Stacca sinistra due Stacca sinistra due Trenta Destra tre Taglia dopo Settanta E alla pioppa Destra tre Meno No Attento in uscita Attento in uscita Attento Per sinistra tre Taglia poco Centocinquanta Sconnessi Attento Destra cinque No Per sinistra cinque Meno Taglia Per destra Cinque Lunga Chiude Taglia poco Taglia poco Per sinistra cinque Che diventa un quattro Taglia Stai attento Che è sconnessa Per destra tre Più Taglia dopo Trenta Accenno sinistro Per destra Cinque No Per sinistra Cinque No Trenta E alla pianta Destra cinque Meno Taglia poco Per sinistra cinque Meno Taglia sporca Per destra cinque E attento Sinistra tre Taglia Sei attento Ecco qua Attento attento Per sinistra due Occhio Sinistra due Per sinistra cinque Occhio Trenta Sinistra quattro Taglia Per subito Destra tre No Per destra cinque No E al palo Sinistra cinque No E destra cinque Lunga Trenta Stacca Destra tre Taglia poco Per sinistra cinque Per sinistra cinque E al palo Destra quattro Per Stacca Sinistra due Gira Trenta Stinto eh Sinistra tre E attenzione Stacca destra due Occhio Non Stacca destra due Tieni la per dopo Vai Settanta Alla colonna Sinistra quattro Sinistra cinque Per destra quattro Cinquanta Su ponte Al cabbio strada Sinistra tre Leva dai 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 Vai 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 Sinistra cinque No Cento Accenna destro Com'è Vai vai Sinistra quattro Vai bravissimo Trenta Destra tre Taglia Trenta E alla pianta Sinistra cinque Lunga in due tempi Per destra quattro No Che diventa un tre Destra quattro No Che diventa un tre Qua Per sinistra cinque Attento Oh oh Settanta Sinistra cinque Meno Per destra quattro Per dosso Dritto Sinistra cinque Lunga in due tempi Sinistra cinque E subito Destra cinque Sconnesso Attenzione Ai bidoni Sinistra tre Su ponte E destra due Destra due Settanta Vai vai Accenno sinistro E alle piante Sinistra due Sale Cinquanta Destra cinque No E al vuoto Destra due Gira Destra due Gira Attento Cinquanta Vai vai Sinistra cinque Cento Cinquanta Visto Con accenno Sinistro E alle piante Stai attento Sinistra tre Dove c'è la bandella Sinistra tre Sinistra tre Trenta Bravo Destra tre Per sinistra cinque Taglia Per destra cinque No Settanta vista Destra quattro Ok Destra quattro Meno taglia E questa E subito Sinistra cinque Per sinistra tre Settanta Settanta Al vuoto Destra quattro Meno taglia Trenta Ai bidoni Sinistra cinque No E subito Destra due Gira Per sinistra tre Trenta Sinistra quattro Lunga Gira Chiude la fine Taglia poco dopo Taglia poco dopo Cinquanta Destra tre Cento a vista E al palo Sinistra cinque Vai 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 Settanta Destra quattro Meno Per sinistra cinque Lunga Diventa un quattro Trenta E al muro Al muro Destra cinque Per sinistra cinque Cinquanta Attento al vuoto Destra quattro Destra quattro Cinquanta Destra cinque E attenzione Subito Sinistra due Taglia Sinistra due Taglia Qua Settanta Al cespuglio Destra quattro Meno No Non tagliare Cinquanta Sinistra due Sale E sporca Sporca Cinquanta Destra tre Meno Settanta E attenzione Al rovescio Destra cinque Tieni Tieni Cinquanta E ai bidoni Attento Destra tre Taglia Attenzione Che c'è la pecca Tento Tento Per sinistra tre Meno Vai Cinquanta Sinistra cinque Cinquanta Destra cinque No Per sinistra Quattro No Trenta Destra cinque Trenta Destra tre No Per sinistra Tre No no va bene Scusa Vai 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 Sinistra tre Trenta Al vuoto Destra tre Cinquanta Sinistra quattro Lunga Taglia E subito Destra due Gira Destra due Gira Trenta Sinistra due Gira Attenzione all'interno Attenzione all'interno Per destra cinque Trenta Sinistra cinque Trenta E destra tre Destra tre E sinistra cinque Tieni Settanta Al traliccio Destra cinque Lunga E cento in destri Vai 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 Alla casa Stacca sinistra due Gira Sporchi In uscita Vai Va Va Finito Questa è Bulla Acqua Bulla Guarda La senti La senti Settanta E Conta La senti